Un tempo fu un animale che correva a testa in giù Ok, vai, attenzione, momento di suspense, fate Oh, ha fatto il tuo eh Pubblicità Non ti ho visto, rifallo, non ti ho visto No, non vale, non l'ho vista Mi son fatto prendere da quel ragazzo con la barba Rifallo, rifallo Aspetta Vai, vieni a rifallo Cosa ridi tu? Attenzione Pubblicità Guarda, faccio il bacio a mano Complimenti, un applauso a queste bambine Tornate a vostro posto Piano eh Piano Occio Perfetto Piano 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 Piano